E vita e morte Foglie morte all'udibrio posata del viandante Voce di fanciullo a ruminante egregie nell'ombra amica Più in fondo una croce e poi tante croci ravvolti da verdi virgulti infiorati Le ombre sono flebili, quasi invisibili all'occhio distratto E in sé raccolto delle cose il profilo Il bianco sole più tiepido si insinua nei pori Man mano che il giorno dà vita alla notte Notte più pura che la luce di scara Poi sale e si vela Che non sia la luce di noi ai defunti Si dorme, si vive, si sogna Muta come nel sogno la vita Dal buio recesso, dalla montagna Le luci già tentano l'ombra Ecco rosio, rosso, splendente S'affaccia, rischiara, illumina il giorno Le cose sono quelle La vita è pur quella che ieri si visse Ma in fondo una croce di più Un altro bocciolo è già pronto a scoccare Dagli alberi ormai spogli L'ultima foglia si posa Si mescola d'altre E poi c'è il vento che spazza Con sé portando germi nuovi di vita E vite e morte il tempo che scorre Armonico moto di cose Che la luce rivela E la notte muta Grazie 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 Grazie